Ciao, Ananas Show, vi aspetta da unedì outpottisciai, poeta il paese, e se volete partecipare numerosi e su Facebook o Youtube. Ciao, Ananas Show, vi aspetta da unedì outpottisciai, da poeta il paese, e se volete partecipare numerosi e su Facebook o Youtube. Ciao. Ma solo dopo averne fatto un secchio, la voglio reggere per una stagione, e con la merda puoi far la rivoluzione. Pupo, pieni di muda, andremo a lavorare, poi tutto un tratto si fa quello che ci pare, e a chi ci dice, dice, fai questo o quello, gli cagliamo addosso e lo copriamo fino al cervello. Io non sono stato mai così giocondo, viva una merda che ricopre tutto il mondo, è un mondo libero, un mondo spacquera, perché spillacquera di qua e di là. Cacone, perdone, tranzone, puzzone, la merda che mi scappa, ti spacco su di te. Grazie a tutti.